Musica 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 Un piacere di gratitudine in questo momento Per il mio sono dei grazie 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 agli occhi lucidi che ho avuto in alcuni momenti di questo weekend della pelle d'occa che ho trovato Grazie a ciascuno di voi perchè mi avete fatto vedere le cose di me anche se io sono rimasto molto in silenzio percepito e ho avuto molto da molte storie di voi e grazie a quegli occhi che che mi hanno guidato questo weekend e grazie al silenzio positivo Grazie di cuore Grazie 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 Grazie